mi ingarignato con questo che bello. Mi è fatta diventare un vile cuore, non mi lignam, non so chiuttatore, come sto Giorgio va a sanità, non so più di mannaggia la libertà. Scorze e fanucchie, tengono brutto pollici in tarecchie, so bevitore mine e si marracchie, te scaricare i canni in tornucchie, scorze e fanucchie, oh mannaggia la vita missa, che si carogni che mi combina. Mi tratta come fosse non mi paglia, promette sempre non mantiene mai, ma non capisci che così mi guai, non sai che per rispetto e la verità, sta faccia bella te la già sfregia, sul cesso rap si arriva a piazza sto mese ship, poi me ne cangi a mettere per coppa, non par meno zita che spara trap, sul cesso rap, e che deve pure la carrozzina la peste l'uomo la malattia, mannaggia la vita mia. Sei stata capace di alterarmi la visione mia. Io non mi riconosco più. Gesù, io tenevo bellissima una sciglia. E quando camminava per India Vicola scendevano tutte le femmine, poi mi dicevano, giovano, fatevi vedere quanto siete belli. Giovano, fatevi ammirare, che siete bello vero. Giovano, fatevi osservare, che siete una magnificenza. Giovano, così vuoi. Femmine belle, sempre una rossina. Mi ha tenuto appeso a sto catone e mo mi sto struendo passione per te che non conosce carità, chissà sta bella brava cappusa fronne carote manca parecchio che pagare cerate, però chi non ci manna nata voce se fa interesse sempre nuda mute fronne carote tu sai che hai fede si non ti fido io un nata voce con curto lucci mia a mano che cade ti scusa non stare in da fuori a rete tu sai che hai fede noi fedi i fede tu sai mannaggia la vita mia quanto Signor Presidente, ci ha sputato in faccia! E questa è niente, e me ne appresse che succede. Fin dall'età di 13 anni, E a lungo fatto! fin dall'età di 13 anni, mi è pruruta sempre la cara. E sempre che ho visto una guagliona buona, mi sono allumato e me ne sono chiuso i capi. Tutti gli uomini hanno un vizio. Chi bevitore di vino, chi giocatore accanito, chi celebre fumatore. Oh, vizio mio è stato chi le correre a presa il vino. Perché solo suoi. Il bevitore di vino. Carlo Mazza e Rosa Pezza si sposarono, però il connubio fu infelice, un inferno diventò. Lui diceva, ma sta Pezza ho perduto ogni sollazzo. Lei diceva, questo Mazza che fastidio che mi dà. Fu così che Rosa Pezza un bel giorno si invaghì da un amico, un certo Pizzo, e con lui se ne fuggì. Pezza e Pizzo, senza Mazza, se ne andarono a Milazzo. Oi lì, oi là, oi lì, oi là. Il tradito Carlo Mazza sono io. Eccomi qua. Ma se trova Rosa Pezza a Milazzo insieme a Pizzo v'assicura faccio pazzo. Faccio pazzo, poi vedrete se lo può, se lo può, se lo può, poi vedrete se lo può, se lo può, se lo può. Dopo un mese di carezze Rosa Pezza cosa fa? Lascia Pizzo e con ebbrezza ad un altro il cuore dà. Questo tale un certo Cozzi, possidente di Terlizzi, si invaghisce come un pazzo e la porta insieme a sé. E questo successe a me. Perché correndo a prese e femmine, vidi mia moglie là presente, mi ubriacai d'amore, la volli sposare e a così caretta e mi sciaccai. E così mentre la Pezza con il Cozzi se ne va, lascia Pizzo che singhiozza per la cruda infedeltà. Pezza e i Cozzi, senza Pizzo, se ne andarono a Caiazzo. Oi lì, oi là, oi lì, oi là. Il caprone Carlo Mazza sono io.
Eccomi qua. Ma se trova Rosa Pezza a Caiazzo insieme a Cozzi, va sicuro faccio un pazzo. Faccio un pazzo, poi vedrete se lo può, se lo può, se lo può. Poi vedrete se lo può, se lo può, se lo può. Per un pizzo e per un Cozzi, quella infame che mi fe. Ma c'è adesso Alberto Rizzo che tradisce a tutte e tre. Pizzo e Cozzi, con sto Rizzo si incontrarono a Varazze e per quella ingrata Pezza una rissa si ingaggiò. Il tal Cozzi disse a Pizzo: "A nel Rizzo ucciderò e nemmeno a Rosa Pezza. Prendo il treno e me ne vo." Pizzo e Rizzo, senza Cozzi, si lasciarono a Varazze. Oi lì, oi là, oi lì, oi là. Il bisonte Carlo Mazza sono io. Eccomi qua. Ora Pezza senza Pizza, senza Cozzi, senza Rizzo, sola sola per il mondo vagherà. Che rimorsi porterà, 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 che la possi ma quello che dico io non la devo trovare. Il cornuto Carlo Mazza. Chi è? Modestamente sono io, non c'è nessuno. No, non c'è nessuno.